Ehi, nina? È stato bello, è solo che mi manca lo scivolo, tutto qui. Che idea eccezionale, mia astuta nuvoletta! Wow, guarda, è un arcobaleno bellissimo! Beh, ma questo non è un arcobaleno qualsiasi, nina! Questo è il vostro personale scivolo arcobaleno! Wow! E prendiamo l'uomo! Ancora, ancora! Non l'abbiamo fatta! E mamma non sospetta niente! Wow, nina, oggi sei davvero... Favolosa? Lo dice anche Olga! Sì, sì, sei favolosa! Su, giù, amiche, sempre più! Ehi, stavo dormendo! Nina vuole tornare a casa, non riesce a dormire! Neanche io, ora! Voglio tornare a casa! Ci sono! Quando io non riesco a dormire, mamma mi canta una ninna nanna! Ma è una bellissima idea, Teo! Cantala! Notte, nina, è ora di dormire! Fai sogni d'oro finché viene il mattino! Non sta funzionando! Con me funziona sempre! Forse se la cantasse la mia mamma! Contami, sono una pecora! Uno, due, tre, cento uno, cento due... Ancora non ti è venuto sonno? Mi mancano la mia mamma e il mio papà! E i miei piedi sono freddi! Va bello ora! Di solito li tiene il caldo pino! Beh, se non riusciamo a dormire, almeno divertiamoci un po'! Sono sveglio, sono sveglio! Guarda il mio splendido giardino! Non piove da così tanto tempo! È tutto appassito! Anche il mio albero di mele preferito! Mi dispiace, mamma! Grazie, Nina, ma non ci possiamo fare nulla! Va a divertirti ora! Oh, che bel cappello! Che ti succede? Mamma è preoccupata per il suo giardino e questo mi rende triste! Oh, no! Non sopporto quello sguardo! Non sopporto quello! Che ti succede?